E ora vi raccontiamo una storia fortunatamente a lieto fine. I carabinieri e gli uomini della protezione civile sono stati infatti mobilitati per alcune ore nell'Alta Padovana per cercare un ragazzino di soli 12 anni che non era tornato a casa dopo le lezioni, forse per paura, dopo aver preso l'ennesima nota, trovato comunque in serata da una pattuglia in aperta campagna. Sentiamo come sono andati i fatti. E ora la tragica alluvione del novembre 2010, entro la fine del mese prevista dal commissario straordinario per la Stancari, la chiusura delle pratiche. A Casal Serugo quei soldi li attendono 800 privati, 200 aziende. Troppi sopralluoghi da fare, il sindaco si è visto costretto persino a chiudere l'ufficio tecnico per 3 settimane, paralizzando così tutte le altre attività del comune. Per questo lancia un SOS ai nostri microfoni. Sentiamo il sindaco Venturini allora. E ora la politica, ci avviciniamo alle elezioni, c'è il candidato della Lega, c'è quello del Partito Democratico. Uscito allo scoperto anche gli aspiranti alla poltrona di sindaco di Vigonza, mancava solo la posizione del primo cittadino uscente. Nunzio Tacchetto ha deciso ufficialmente di ricandidarsi. Lo abbiamo intervistato. Adesso invece lo sport, il calcio di Serie B, il Padova torna alla vittoria 3-2 contro l'Albino Leffe oggi pomeriggio a Leuganeo, a segno Bovo, Ruopolo e Cacia, 2 reti su rigore per i bergamaschi, nessun penalty concesso ai biancoscudati dall'arbitro Cervellera di Trapani, molto contestato dalla tifoseria padovana. La squadra di Dal Canto tornerà in campo martedì sera in trasferta contro il Modena nel recupero della partita annullata per neve. Proprio gli emiliani invece hanno sonoramente sconfitto oggi il Cittadella per 3-0, doppietta di Matteo Ordemagni, ex bomber Granata nella stagione 2009-2010. E ora la politica. Un candidato del terzo polo Cittadella, l'appoggio a PDL e UDC a Vigonza, insomma fervono i preparativi in casa di Futuro e Libertà, il partito di Gianfranco Fini, che sabato incoronerà a Verona il suo segretario regionale. In vista delle prossime elezioni amministrative, intanto da Padova il partito lancia una proposta, il 10% dell'IMU sia investito dai comuni in sicurezza. Sentiamo il servizio. Parliamo adesso ancora del caso Riina, in attesa dell'arrivo della commissione antimafia annunciato dalla Lega Nord a Venezia per il 19 e il 20 aprile. Abbiamo incontrato Tina Ciccarelli, che è la presidente di Noi Associazione Famiglie Padovane, che è appunto la onlus che si prenderà in carico il figlio dell'arrivo in città del figlio minore del boss. Non lo conosco ancora, ma avrà un programma molto stretto, ci ha spiegato nel nostro primo colloquio, gli dirò non fregarmi. Abbiamo sentito appunto Tina Ciccarelli. Ancora cronaca con i nuovi controlli in zona stazione al Portello. La polizia municipale ha chiuso 6 negozi cinesi, riscontrate irregolarità amministrative, la mancata presentazione dei documenti al momento di chiedere l'autorizzazione. Sentite. 8 marzo, dicevamo anche nei titoli, festa della donna, e con lei torna anche il fiore simbolo di questa festa, la mimosa. Un'occasione per Padova, un'occasione a Padova per la ricomparsa ai semafori anche dei venditori dei fiori. Guardiamo le immagini. Finisce qui il nostro telegiornale, noi vi ringraziamo per averci seguito e vi lasciamo in compagnia delle previsioni del tempo. Grazie, arrivederci. Ancora cronaca, continuano i controlli sulle strade contro le stragi del sabato sera. Ieri le pattuglie di Polizia Stradale e Carabinieri si sono appostate a Tencarola, in un comune di Selvazzano, dove hanno controllato 79 conducenti e ritirato complessivamente 5 patenti per guida in stato di ebbrezza. Un automobilista di 29 anni, risultato positivo anche agli stupefacenti, ma sentiamo anche altre notizie, anche dalla provincia di Cronaca naturalmente. Antena 3 Nord-Est a favore delle donne vittime di violenza, anche la nostra emittente tra i media partner di un'iniziativa del gruppo Polis di Padova che propone per venerdì 16 marzo all'Alta Forum di Campodarsego lo spettacolo Stasera non escort. Si tratta di una serata di satira dissacrante sullo stato della donna in Italia. Vediamo allora un po' i contenuti e le anticipazioni. E adesso il degrado e la crisi economica, un cocktail micidiale, dopo 50 anni potrebbe chiudere i battenti il parcheggio stazione. Il calo degli affari non permette più al titolare di pagare 4.200 euro di affitto al mese e dopo 3 mesi di morosità è arrivato anche lo sfratto. Abbiamo intervistato anche il titolare, ascoltate. Parliamo adesso della cronaca, spariti 2 portafogli, 2 cellulari durante l'ora di educazione fisica in un istituto tecnico di Padova. Le vittime sono dei quindicenni, hanno poi ritrovato i loro telefonini in bagno. Il bottino dei ladri 100 euro. Non è l'unica notizia, sentiamone altre, anche della provincia. E adesso invece diamo la linea alla regia per le previsioni del tempo, pochi istanti e poi di nuovo insieme. A tra poco.
E ora la politica nell'Alta Padovana, elezioni amministrative a Cittadella, l'UDC corre da solo e lancia sindaco Matteo Pierobon. Il partito di centro vuole fare sintesi e porta con sé una fetta del PD e confida anche però in una fetta del PDL. Sentiamo il servizio. Bianco e rosso saranno i colori dei nuovi autobus pubblici padovani. La PS ha deciso, acquisterà 20 nuovi mezzi a metano, ma ora Legambiente lancia l'allarme PM10 e chiede anche l'istituzione di una zona per l'ingresso in città a pagamento. Le voci. E adesso il nostro telegiornale si conclude qui, vi lasciamo in compagnia delle previsioni del tempo. Grazie per l'attenzione, arrivederci a tutti. A Padova si potrebbe votare per il sindaco già nel 2013 qualora Flavio Zanonato si candidasse in Parlamento. È sempre più voce e sempre più forte, insistente la voce che parla di Giancarlo Galan in corsa per la poltrona di primo cittadino. L'interessato però non ha ancora dato la sua disponibilità. Il centro-sinistra un po' su questo ironizza. Il partito di Berlusconi si sente già vincitore. Sentiamo. Insomma, un bel corteo di colori. Adesso diamo la linea alla regia per qualche istante, sentiamo le informazioni proprio sulle previsioni del tempo. A tra poco. E adesso invece siamo arrivati davvero alla conclusione del nostro telegiornale. Le notizie sono queste, grazie per l'attenzione e naturalmente una buona serata. Arrivederci. Lasciamo la cronaca. La Lega Nord veneta all'attacco del governo Monti, ribattezza con numeri alla mano il decreto Salva Italia in decreto Strozza Veneto. La manovra costerà alle famiglie venete circa 1.000 euro. Sentiamo. Per la mora di grandi opere in ambito sanitario, mercoledì mattina al massimo la Regione annuncerà ufficialmente dove sorgerà il nuovo ospedale di Padova. Favorita l'idea di Padova Ovest, preferita anche dal Comune. Al posto dell'attuale ospedale potrebbe trasferirsi il Sant'Antonio, che diventerebbe così, insomma, continuerebbe a rimanere anzi il riferimento quotidiano per i padovani. Sentiamo il governatore. In apertura la cronaca, ancora furti in pieno centro a Padova, lungo le strade dello shopping. I ladri hanno colpito 2 negozi di abbigliamento e cosmetica. Ora la polizia cerca di identificare i responsabili attraverso le immagini a circuito chiuso. I dettagli nel servizio di apertura. Oggi è stato il primo giorno di primavera, ma anche la giornata mondiale delle persone con sindrome di Down. 15 di loro hanno lavorato per 8 ore in un supermercato di Padova. Precisi, competenti, sorridenti, hanno voluto sensibilizzare l'opinione pubblica sul problema del lavoro per i disabili adulti. Vediamo com'è andata, tutte le immagini. Hanno una dolcezza che davvero rapisce. L'estate in centro storico, annunciata dal Comune a base di spritz, eventi artistici e culturali, sta creando qualche malumore in città. I baristi si dicono pronti a traslocare nei chioschi in riva al Piovego e vicino alle mura, ma a patto che le regole siano però rispettate da tutti. Sentiamo. In apertura alla cronaca con la serata di paura per un 50enne padovano e torna all'allarme sicurezza nella zona della stazione. Un ex maresciallo dell'esercito è stato minacciato, sequestrato e poi rapinato da 2 sconosciuti e poi salvato da una volante della polizia di passaggio. Ecco il suo racconto. E dopo i muri arrivano a Padova le recinzioni. L'amministrazione ha deciso di recintare l'ex foro Boario per evitare che barboni e nullafacenti vi trovino rifugio, ma non sarà l'unica area ad essere recintata. Sentiamo un po'. Adesso le previsioni del tempo, piccola pausa tra poco. È tutto davvero, grazie per l'attenzione, arrivederci.